Ci saranno i sindaci delle sette città capoluogo di provincia del Veneto, delle città di Venezia, Treviso, Rovigo, Padova, Verona, Vicenza e Belluno, domenica 16 maggio a Venezia, per la festa della Senza, tradizionale rinnovo dello sposalizio di Venezia con il mare, nello specchio d'acqua di San Nicolo a Lido. Ce lo anticipa il delegato del sindaco alle tradizioni Giovanni Giusto, confermando che causa Covid quest'anno, come già nel 2020, non ci saranno corteo acquo e legate, confermata invece la messa presieduta dal patriarca Monsignor Francesco Moraglia nella chiesa di San Nicolo a Lido. Ci limiteremo, indubbiamente, ma senza assolutamente privarcene di quello che è il simbolo dell'evento, o meglio, lo sposalizio dei veneziani con le loro acque. Saranno presenti anche i sindaci di Genova, Pisa e Amalfi, che avranno il compito di consegnare l'anello dogale ricevuto nel 2019 e tenuto eccezionalmente dall'antica Repubblica Marinare per due anni, proprio a causa del blocco provocato dal virus. Saranno soltanto poche gondole, una di queste porteranno a bordo il sindaco di Venezia e il patriarca, che con la famosa frase, sposiamo te o mare, in segno di vero e perpetuo dominio, lanceranno poi l'anello in acqua. Giusto, ribadisce la grande attualità di un rito così antico. Il prossimo anno sicuramente ritornerà la vera festa, l'aggregazione popolare, la Venezia che nell'acqua si muore.